In parte sono d'accordo con la persona che mi ha preceduto. Allora, il danno che ha fatto il canale di Petroli è stato evidente ed è stato atroce. Comunque non ha portato l'acqua alta a Venezia, e questo purtroppo ve lo devo confrontare, perché abbiamo fatto degli studi anche con Stefano Boato, e i canali di Petroli, una volta che l'acqua è dentro la laguna, a quel punto si propaga. Perciò sono le bocche di porto che decidono quanta acqua entra e quanta acqua alta avremo a Venezia, ma non ai canali Petroli. Se noi potessimo tombare i canali Petroli non cambierebbe assolutamente niente. Bene, adesso parto. Ecco questo, no? Ho un titolo un po' polemico: il riequilibrio serve veramente. Vi spiego per quale motivo questo titolo un po' polemico. Faccio subito vedere di che cosa voglio parlarvi: dell'innalzamento del mare. Sea level rise, lo vedete anche dopo più volte. Questi sono dati osservati dal 1992 fino quasi ad oggi. Vedete una linea quasi retta con un trend che è per più di 3 mm all'anno. 3 mm all'anno. Se noi guardiamo meglio, comunque, questi dati si possono approssimare non bene con una retta, ma molto meglio con una esponenziale o una parabola. Cosa significa? Che noi adesso abbiamo 3 mm, nel futuro avremo molto di più di innalzamento per anno. Cosa dicono le proiezioni? Queste sono le osservazioni, queste sono le proiezioni. Fra un anno forse abbiamo un nuovo report dell'IPCC e avremo dei dati aggiornati. Non credo che cambi più di tanto. Voglio solo farvi vedere che quello che dicono i modelli e gli scienziati di tutto il mondo sono questi risultati. Avremo alla fine del 2100 un innalzamento fra i 30 cm e 1 metro. La media la potete fare voi, 50-60 cm, probabile 50-60 cm. E vedete anche che la linea sopra qui, questa è la linea esponenziale che si alza, che probabilmente è quella che abbiamo visto prima, questa linea che man mano sta accelerando. Bene, queste non erano le previsioni peggiori, perché le previsioni peggiori che abbiamo sono con altri modelli semi-empirici. Non entro nel dettaglio come vengono fatti, semplicemente questi scienziati prendono quello che hanno visto negli ultimi 400.000 anni, vedono la quantità di CO2 che c'era in aria e vedono quale era il livello marino. Fanno una correlazione e di questo quello che viene fuori. Dicono dai 75 ai 190 cm per la fine di questo secolo. Chi ha ragione non lo sappiamo, ma meglio essere preparati, perché se veramente abbiamo una cosa del genere, fra 50 anni noi saremo già sott'acqua. E poi l'ultima cosa, quando sentite avremo fino alla fine del 2100 50 cm, 40 cm, 70 cm, voglio solo ricordarvi che il cambiamento climatico non finisce nel 2100, va avanti, e ci sono delle commissioni che vedono cosa succede più in là. Per esempio la commissione si chiama Delta Committee olandese, molto importante per loro sapere cosa succede col livello, perché devono rialzare le loro dighe, perché loro vivono al di sotto del livello marino. E la loro stima è dai 150 ai 350 cm nel 2200. Perciò questo, voglio solo dirvi, non finisce nel 2100 il sea level rise. Bene, quali sono i problemi di Venezia? Qui arriviamo
nel caso del riequilibrio. Ho messo un po' di cose, moto ondoso, perdita di barene, perdita di sedimenti, biodiversità, inquinamento, le fogne di Venezia che purtroppo non sono perfettamente funzionanti. Bene, tutti questi problemi che vedete lì hanno qualcosa in comune, li possiamo affrontare qui localmente. Se domani viene un sindaco illuminato e dice io voglio risolvere questi problemi, lo potrebbe fare perché siamo in grado di fare tutto questo. Siamo in grado di riequilibrare i sedimenti, siamo in grado di fare la canalizzazione come si deve, siamo in grado di fermare le barche in maniera che vanno più lenti e possiamo risolvere il moto ondoso. Questi sono problemi che noi siamo in grado di risolvere. Il problema che non siamo in grado di risolvere è questo, l'innalzamento del livello causato dal cambiamento climatico. È un problema globale e anche se noi ci sbattiamo qui non possiamo risolverlo. Dobbiamo vivere con questo problema e dobbiamo vedere cosa si può fare. Allora, Venezia ha sempre difeso la sua laguna, nel passato più remoto, deviazione dei fiumi, scavo dei canali. Allora, questi interventi erano incentrati sul riequilibrio. Negli ultimi 100 anni sembra quasi che gli ultimi interventi non erano più fatti per il riequilibrio, ma per lo squilibrio della laguna, no? I moli forani che hanno portato molto più acqua dentro la laguna di prima hanno fatto sì che adesso abbiamo a perdere i sedimenti, il canale di petrolio, come detto prima, che ha devastato la morfologia della laguna centrale, e adesso anche il Mose che non aiuterà a riequilibrare la laguna. Bene, quando parliamo di salvare Venezia, noi pensiamo, o una volta si è sempre pensato, vogliamo salvare Venezia, vogliamo salvare la città, vogliamo salvare la laguna. C'era una unità fra laguna e città. Nessuno pensava mai che queste due cose erano due cose distinte. Purtroppo, con l'innalzamento del livello marino, io credo che questa unità finirà. Significa che noi dobbiamo decidere cosa salvare. Vogliamo salvare la laguna o vogliamo salvare Venezia? E sarà difficile spiegare questo paradigma. Ecco, questo è un esempio di come la laguna riequilibrata potrebbe essere, ma io temo che dobbiamo concentrarci su salvare la città di Venezia, una città patrimonio UNESCO. Il Mose vorrebbe fare questo, ma secondo me non lo può fare. Per quale motivo? Vedete, questa è una curva dei miei calcoli con i modelli che applico, e si vede quante volte bisogna chiudere il Mose con un certo numero, con un certo innalzamento del livello marino. Allora, concentriamoci su 50 cm, questi sono un esempio di 50 cm, quante volte dovremmo chiudere? Dai 300 a 400 volte all'anno. 300 a 400 volte all'anno. Significa che dovremmo chiudere una volta al giorno. Una volta al giorno. Allora, questo non è colpa del Mose, perché se non abbiamo il Mose vuol dire che una volta al giorno non saremo sotto acqua. Noi, una volta al giorno, con un innalzamento di 50 cm, avremo più di 110 cm in laguna. E questo chiaramente non è più fattibile. Questo chiaramente deve farvi capire che qua bisogna fare qualcosa di diverso, sì, a quel punto noi possiamo pensare di risolvere il riequilibrio, ma dopo cosa riequilibriamo quando abbiamo una situazione del genere? La domanda non è se questo succede, ma quando succede. Non è una domanda se la ritardiamo a un rialzo di 50 cm, ma quando succede questo? Potrebbe essere fra 50 anni, potrebbe essere fra 80 anni, potrebbe essere ancora più tardi, ma sono sicuro, e altri per me sono sicuro, che questo succederà, perché non facciamo abbastanza per controllare il CO2 che viene emesso nell'atmosfera, non facciamo abbastanza per tenere in certi limiti la temperatura dell'aria e perciò la temperatura dell'acqua, che alla fine fa crescere il livello marino.
Cosa possiamo fare? Beh, io solo due cose che io posso pensare quando succede che noi abbiamo 50 centimetri di acqua in più a Venezia. O rialziamo il terreno, e qua ci sono, l'ultima volta che avevamo fatto qui un incontro, c'era anche il professore Gambolati che ha fatto vedere che effettivamente si può rialzare il terreno, si può rialzare la città di Venezia, iniettando dell'acqua nelle falde sottostanti a 700-800 metri. È possibile, si può rialzare Venezia fino a 30 centimetri. Purtroppo non sono assolutamente un esperto in questo, perciò non mi dilungo troppo. In ogni caso, se non vogliamo rialzare, l'altra possibilità, e l'unica altra possibilità che possiamo fare, è separare la laguna dal mare Adriatico. In questo caso avremo un'acqua dolce, una laguna di acqua dolce. Ma se vogliamo fare questo, e qua adesso torniamo al riequilibrio, se veramente non dobbiamo chiudere la laguna, dobbiamo essere sicuri di avere tre condizioni che si devono verificare. Non ci deve essere inquinamento perché non c'è più lo scambio chiaramente col mare, ci deve essere una canalizzazione vera, funzionante, non possiamo più permetterci di immettere acque nere direttamente nella laguna, e poi il porto industriale e quello turistico devono essere trasferiti fuori dalla laguna. Questi sono i tre punti, mentre l'ultimo punto non ha niente a che fare con il riequilibrio. I primi due punti certamente hanno a che fare con il riequilibrio, perché noi facciamo solo del bene se noi fermiamo l'inquinamento e facciamo una canalizzazione. Perciò per me riequilibrare la laguna sono questi primi due punti, e voglio solo dirvi che delle lagune di acqua dolce ci sono nel mondo, sono quelle lagune nel delta del Danubio, per esempio nel Baltico ce li abbiamo. Ultima diapositiva: è vero che Venezia ha problemi di acqua alta, è vero ha problemi di innalzamento del livello marino, ma guardate, ci sono altri paesi che non hanno i fondi che ha Venezia per poter controllare e per poter reagire, come per esempio il Bangladesh, che perderà con un metro di innalzamento il 17% della sua terra, e perciò loro sono messi molto peggio rispetto a noi. E con questo ho finito.